benvenuti alla TG Sicilia, alle principali notizie. Referendum alla Sicilia, Roccaforte del no, il 61% ottenuto dai contrari alla riforma della Costituzione, interpretato dall'opposizione del centro-sinistra all'ARS come un avviso alla giunta regionale. Il sindaco Barbagallo cerca di rassicurare dopo il crollo del gigantesco masso lungo la Timpa. Nessuna frana, dice, in atto. Stamane, sopralluogo della protezione civile, la strada resta chiusa. Cavalleria rusticana ad Acireale, accoltellato in strada dal rivale e in rianimazione. L'aggressore, accusato di tentato omicidio, era diventato il compagno della donna che continuava a vivere con il ferito. Catania, non si può demolire un'idea, alta tensione fra gli antagonisti di Palestra Lupo. Il loro centro sociale sarà abbattuto per fare spazio a un parcheggio. Ad Agrigento lo spettacolo del basket, centinaia di giovani protagonisti, 5 scuole della provincia in gara per la Fortitudo Cup, sugli spalti tifo e cori incessanti. Anche la Sicilia ricorda Gino Paoli, scomparso a 91 anni. Capo d'Orlando aveva ispirato la sua celeberrima Sapore di sale. Calcio, rivoluzione a metà per il Catania, inizia con un pareggio. L'avventura di Viali in panchina, ai rossazzurri non basta la rete di Bruzzaniti per superare il Casarano, il nuovo sistema di gioco non ha dato la svolta. In attesa della nuova penalizzazione, Siracusa e Trapani preparano un turno che potrebbe essere determinante per continuare a sperare nella salvezza. Bentrovati. Dunque la Sicilia a sorpresa, Roccaforte del no. In regione l'opposizione di centrosinistra progetta già di utilizzare contro la giunta Schifani il 61% di voti al referendum di quelli contrari alla separazione delle carriere dei magistrati. Manlio Viola. Palermo, capitale del no, con il 64,86% in una regione, la Sicilia, che a sorpresa dice no alla riforma con quasi il 61% dei voti validi nel suo complesso. È un risultato inatteso quello che l'isola ha fatto registrare nel referendum sulla riforma della carriera dei magistrati. La regione è quella che ha votato di meno in assoluto in Italia, con il 46,13% di affluenza, ma è seconda nel paese per voti tributati al no, così come Palermo è capitale italiana del no, dietro soltanto a Napoli. Parla di occasione persa per l'Italia e gli italiani l'eurodeputato azzurro Marco Falcone, mentre sottolinea proprio come non tutti nel centrodestra si siano spesi per il sì l'ex presidente dell'ARS Gianfranco Micciche. Un risultato che fa gioire il centrosinistra, le opposizioni parlano di avviso di sfratto al governo nazionale e regionale della città, festeggia il fronte del no che nel pomeriggio di ieri è sceso in piazza con la partecipazione non solo di politici ma anche di magistrati, fra cui il presidente del Tribunale di Palermo Pier Giorgio Morosini. PD e 5 Stelle, insieme a Controcorrente, attaccano il governo, mentre il Progetto Civico Italia chiede subito le primarie per il candidato sindaco della città del fronte progressista per cavalcare l'onda. Ma a prescindere dalla politica, sono proprio i magistrati dell'Associazione Nazionale Magistrati a tirare un sospiro di sollievo. Il risultato del referendum è il frutto di una partecipazione ampia e consapevole, sostengono in una nota ufficiale, che ci richiama tutti a un rinnovato senso di responsabilità verso le istituzioni repubblicane. Le altre notizie: a Santa Maria alla Scala, sopralluogo della protezione civile, assieme al sindaco di Acireale, dove è precipitato un gigantesco masso. Nella Timpa, dove la strada è ancora chiusa, l'ansia c'è ancora, ma l'amministrazione cerca di rassicurare. Nessuna frana è in atto. Simona Mazzone. Voi dove abitate? Quella casa lì sopra. E questo è il masso, lo vediamo da vicino, che ha destato tanta paura tra i residenti di via Grotte delle Colombe. Si è staccato da là sopra, vedete, accanto a dei ficodindia quasi secchi, e le abitazioni sono lì, a pochi metri. Quando è caduto il masso lei dov'era? A casa. Però un terremoto, ma facciai dalla porta. Mezz'ora prima ero qua sotto io. Ma
Marito e moglie proprietari del terrazzamento dove il grosso masso ha arrestato la sua caduta si sentono miracolati, ma oggi è il giorno dell'intervento e delle rassicurazioni con il sopralluogo della Protezione Civile assieme al sindaco di Acireale, Barbagallo. Pare si tratti di un caso isolato, un evento eccezionale a causa delle forti piogge di questi giorni, a cui si aggiunge la tipologia del terreno. La vegetazione e le radici in questo caso non aiutano? No, in questi casi, siccome la timba è un corpo roccioso, fratturato, i bacolari per esempio e il fico d'India tendono a divaricare queste fratture, a consentire alla sabbia i limi di entrare all'interno. Quando si imbibiscono d'acqua rigonfiano e quindi allargano le fratture. Per scongiurare altri episodi occorre puntare sulla progettualità. Chiederemo alla Protezione Civile una mappatura di tutta quest'area proprio sopra le case, appunto per verificare se ci sono altri possibili cedimenti. In atto interventi per preservare tutta la timpa. Abbiamo in questo momento un progetto di 5 milioni proprio per eliminare il ruscellamento dall'altra parte della timba, sopra sempre la frazione Santa Maria la Scala. La strada al momento resta chiusa mentre l'amministrazione ha cercato di rassicurare i residenti, nessuna frana in atto in questo punto. Cavalleria rusticana ad Acireale, un 39enne di Aci Catena arrestato per tentato omicidio. L'aggressione è innescata da furiosa gelosia per una donna contesa. Tonino De Mana. Accecato dalla gelosia, ha tentato di uccidere il suo rivale in amore accoltellandolo in strada e lasciandolo in una pozza di sangue. Teatro dell'aggressione via Igea ad Acireale, dove si sono ritrovati faccia a faccia i due uomini, uno dei quali era appena uscito dalla propria abitazione. È bastato poco per scatenare il duello stile cavalleria rusticana, a questo punto innescato da vecchi rancori e al quale avrebbero assistito alcuni parenti della vittima. Sarebbero stati loro i primi a chiedere soccorso e a sollecitare l'intervento delle forze dell'ordine. L'aggressore, un 39enne originario di Aci Catena, rintracciato poco dopo dai carabinieri con una lieve ferita ad un dito della mano, è stato arrestato per tentato omicidio. Ad avere la peggio il coetaneo, colpito da 4-5 coltellate all'addome e al torace. Uno dei fendenti gli ha provocato una grave lesione interna. La vittima dell'aggressione è ricoverata in prognosi riservata all'ospedale Cannizzaro, dove è stata sottoposta ad un delicato intervento chirurgico ai polmoni. L'arma, probabilmente gettata in strada dall'aggressore durante la fuga, non è stata ancora ritrovata. Sulla vicenda indagano i carabinieri della compagnia di Acireale, che hanno sentito la donna contesa e alcuni testimoni. A Ribera, nell'Agrigentino, panico tra i residenti per una lite tra extracomunitari finita a coltellate nella stessa zona dove c'era stato pochi giorni fa un omicidio. Davide Sardo. Momenti di paura nel centro di Ribera, nell'Agrigentino, in via Buoni Amici. Una lite tra immigrati è sfociata in violenza. Un uomo armato di coltello ha minacciato un connazionale, scatenando il panico tra i residenti. Decisivo l'intervento dei carabinieri, che sono riusciti a disarmarlo e a condurlo in caserma. La tensione resta alta, soprattutto dopo l'omicidio avvenuto nella stessa strada lo scorso anno. Le immagini della lite, riprese con un cellulare e diventate virali sui social, mostrano la paura dei cittadini e la crescente preoccupazione per la frequente violenza nel quartiere. A Ribera i residenti chiedono maggiore sicurezza in un quartiere ormai sotto pressione. Catania, sgombero imminente alla palestra Lupo, il centro sociale occupato che dovrà lasciare posto a un parcheggio a pochi passi dal Teatro Bellini. Non si può demolire un'idea, rivendicano gli occupanti. Lorena Dolci. In poche ore hanno tirato su le transenne e liberato gli stalli. Con i cartelli zona rimozione è arrivato l'avviso per gli occupanti della palestra Lupo, centro sociale al centro di Catania, a 2 passi dal Teatro Bellini, che dovrà essere demolito per fare spazio ad un parcheggio con infopoint e zone a verde. C'è tensione qui alla palestra Lupo, in questa ex stazione occupata ormai da 15 anni. Lo sgombero sembra ormai dietro l'angolo. Gli occupanti hanno creato un presidio permanente davanti alla struttura, ma non vogliono parlare, affidano le loro dichiarazioni a questo volantino.
Fanno il deserto e lo chiamano decoro, hanno scritto. Sgomberano la Lupo per l'ennesimo cantiere di una città vetrina ad uso e consumo dai turisti. Ma non si può demolire un'idea, dicono gli occupanti, giovani e meno giovani del mondo antagonista, oggi più incazzati che mai. Fuori striscioni di protesta, un presidio temporaneo, materiale accatastato e giacigli di fortuna. Dentro, ci dicono, non c'è più niente di uno spazio frequentato fra l'altro da tante band giovanili. Le telecamere restano fuori, la tensione è palpabile, lo sgombero imminente. Non parla neanche il comune che va avanti con il progetto, entrato ormai nella fase esecutiva. Costo quasi 4 milioni di euro, finanziato con i fondi PNRR. Dopo il centro sociale Auro, l'Experia e il consultorio di Via Gallo, tocca anche a quest'ultimo spazio autogestito in città. La domanda che tanti si fanno è se ci sarà uno sgombero forzato o un rilascio concordato della struttura. Ancora a Catania, cani poliziotto fiutano hashish e marijuana nell'armadio di un'abitazione a Picanello. Arrestato un 47enne, indagini per risalire alla piazza di spaccio. Tonino De Mana. Occultava stupefacenti nell'armadio della camera da letto, ma il fiuto dei cani poliziotto ha scoperto un nascondiglio e messo nei guai un 47enne di Catania, arrestato al culmine di un'operazione antidroga effettuata in un'abitazione di via Cagnoni, nel popoloso rione di Picanello. Nascosti in borse frigo sono stati rinvenuti oltre 2 kg di hashish e quasi 600 grammi di marijuana. A fare la scoperta sono stati gli agenti delle volanti della squadra cinofili della questura di Catania. Oltre alla droga sono stati sequestrati un bilancino di precisione e diverse buste per il confezionamento. Il 47enne è stato trasferito nel carcere di Piazza Lanza. Indagini sono in corso per risalire alla destinazione della droga che avrebbe fruttato ottimi introiti alla criminalità organizzata. A Licata, nell'Agrigentino, i carabinieri hanno arrestato un uomo per detenzione di materiale esplodente, minacce e danneggiamento. L'indagato aveva esploso 2 colpi d'arma da fuoco a salve durante una lite con una vicina di casa. Subito dopo i militari dell'Arma gli hanno trovato in casa ordigni esplosivi artigianali, munizioni e armi da taglio. La Sicilia ora è anche simbolo del caro carburanti nel paese. Nonostante il calo del 10% delle quotazioni del petrolio, in Italia i prezzi dei carburanti continuano a correre senza freno e la nostra regione detiene il primato. Neppure la recente manovra del governo riesce a contenere l'impennata. Veronica Barbarino. Secondo me lo Stato dovrebbe essere più presente e fare dei controlli a tappeto, perché non può essere che dobbiamo sempre essere solo noi di pagare questa situazione. Giù del 10% la quotazione del petrolio, ma su il prezzo dei carburanti. Non arresta l'impennata in Italia, neppure a seguito della recente manovra del governo. Il diesel, infatti, ha ormai superato stabilmente la soglia dei 2 euro al litro, ma è la Sicilia a far registrare il dato più clamoroso. Nell'isola il prezzo medio del gasolio vola fino a 2,035 euro al litro, conquistando il poco invidiabile primato nazionale. Anche la benzina non si sottrae ai rincari, con un prezzo medio che sale a 1,73 euro al litro. Uso pochissimo la macchina, quindi non mi colpisce direttamente, però sì, effettivamente è un po' una rottura di scatole. I consumatori sono stanchi, un andamento a rialzo che rosica giorno dopo giorno lo sconto sulle accise e pesa sempre più nelle tasche dei cittadini, soprattutto siciliani. La Sicilia detiene da oggi un triste primato. Il costo dei carburanti è inesorabilmente aumentato. Pertanto il Codacons chiede un intervento delle autorità preposte a verificare cosa stia accadendo nel comparto. C'è chi propone una forte presa di posizione dei consumatori. L'unica cosa sarebbe di fermarsi tutti una settimana, mandare un messaggio che siamo tutti speciali a usare i smartphone e bloccarci una settimana, tutti. A Palermo sequestro e multa salata per viaggiatori incuranti delle regole. Scesi dall'aereo, 2 turisti italiani di ritorno da Mauritius e Maldive sono stati bloccati in all'aeroporto di Palermo, con la valigia piena di esemplari di corallo a rischio di estinzione. Sequestrato il prezioso e coloratissimo bottino,
la cui rimozione dalla barriera corallina e il successivo trasporto sono notoriamente vietati, ai maldestri passeggeri è toccata una multa fino a 15.000 euro. Ad Agrigento lo spettacolo del basket, centinaia di giovani protagonisti, 5 scuole della provincia in gara per la Fortitudo School Cup. Sugli spalti, tifo e cori incessanti. Davide Sardo. Un'esplosione di energia, colori e passione. Il Palamoncada si è trasformato in un'autentica arena dello sport giovanile, gremito in ogni ordine di posto per l'11ª edizione della Fortitudo School Cup, trofeo Unicourse. Una giornata che ha superato i confini della semplice competizione, diventando una vera festa di partecipazione, entusiasmo e senso di appartenenza. Sugli spalti cori incessanti, tifo organizzato e un clima travolgente. Sul parquet invece 5 squadre della provincia pronte a contendersi il titolo: Gallo, Sciascia e Leonardo di Agrigento, Crispi di Ribera, Archimede di Cammarata e Linares di Licata. A trionfare è stato il Crispi di Ribera al termine di sfide intense e spettacolari giocate sotto gli occhi attenti dei giocatori della prima squadra della Fortitudo. Ma oltre ai risultati, a vincere sono stati soprattutto i valori più autentici dello sport: rispetto, spirito di squadra e condivisione. Importante anche il premio finale, una borsa di studio universitaria per l'intero percorso accademico destinata allo studente più meritevole della scuola vincitrice. Un segnale concreto che unisce sport e formazione. Guardando al futuro dei giovani, la Fortitudo School Cup si conferma così un appuntamento centrale per il territorio, capace di avvicinare le nuove generazioni al basket e rafforzare il legame con la Fortitudo Agrigento, simbolo sportivo della provincia. Anche noi ricordiamo Gino Paoli, scomparso oggi a 91 anni. C'è la Sicilia fra le sue note. Il cantautore infatti aveva scritto la celeberrima Sapore di sale che state ascoltando nel 1963, ispirandosi al borgo di San Gregorio, frazione di Capodorlando vicino a Messina. All'epoca, ancora giovanissimo, Paoli aveva trascorso un mese in Sicilia, vivendo in una casa sulla spiaggia deserta, affascinato dal paesaggio e dalla tranquillità del luogo. Un altro maestro della canzone d'autore che ci ha lasciato. È il momento della nostra pausa, tra poco il calcio, esordio in chiaroscuro per Viali sulla panchina del Catania. Contro il Casarano finisce 1-1. State con noi, vi aspettiamo. Esordio con un pareggio interno per Viali sulla panchina del Catania, rossazzurri in vantaggio con Bruzzaniti, riacciuffati da Ferrara. Marco Carli. Rivoluzione a metà, nel gioco e nel risultato. Ci può stare considerando che Viali è arrivato da poco e ha già deciso di dare un sistema diverso alla sua squadra, ma il pareggio lascia l'amaro in bocca per il primo tempo negativo e perché nella ripresa il Catania contro il Casarano gioca meglio, va in vantaggio ma subisce il gol del pari, il primo in casa della stagione, e vede avvicinarsi le avversarie dirette nella corsa al secondo posto. Salernitana -5 e Cosenza -6. L'avvio della partita non è dei più promettenti, il Catania fatica, si vede che deve ancora assimilare i dettami del nuovo tecnico. Chirico fa paura, Dini salva il risultato. Abbiamo sofferto le sortite del Casarano quando eravamo in possesso di palla, però sicuramente dovevamo giocare più in pulizia, ma la responsabilità di questo problema iniziale chiaramente è mio, perché ho chiesto cose che magari erano meno abituati. Nella ripresa arrivano due buone notizie: il primo gol di Bruzzaniti che esulta e si mette alle spalle i pensieri negativi, e poi il ritorno in campo di Ciccerelli, acclamato dal pubblico che in lista ha preso il posto di Ponsi. In mezzo il gol del pari di Ferrara, favorito dagli errori di Pieraccini e preceduto dalla sostituzione di Caturano, che ha dato campo e coraggio ai pugliesi. Pensavo di poter dare la possibilità a giocatori con caratteristiche diverse, meno di manovra ma più di profondità per chiudere la partita. Nel finale arrivano due occasioni, ma l'1-1 non cambia. Viali ora prepara Latina, si gioca sabato, come lui stesso ha detto: flessibilità, cambiamento ma anche poco tempo, è la realtà del Catania attuale. Siracusa e Trapani sono in attesa della nuova penalizzazione che dovrebbe arrivare nelle prossime ore, ma intanto si preparano ad affrontare un turno che potrebbe essere determinante per la corsa a salvezza. Francesco Triolo.
Stesso punteggio, sofferenza simile, punti pesantissimi in entrambi i casi. È una classifica cortissima che tra domani e dopodomani potrebbe essere nuovamente stravolta. Intanto però Siracusa e Trapani continuano entrambe a lottare e il prossimo turno potrebbe essere un momento spartiacque per la zona salvezza, perché sia Siracusa che Trapani saranno impegnati in trasferta, le Aretusei ad Altamura, il Trapani in casa del fanalino di Coda Foggia, e potrebbero arrivarci con la nuova penalizzazione che nelle prossime ore potrebbe ridisegnare la classifica. Tra 5 e 6 punti è quanto si attendono i due club, e considerato che in classifica il vantaggio sul Foggia è di 4 punti, ecco che diventa fondamentale il prossimo turno. Anche perché la corsa non è solo sull'ultimo posto per evitare la retrocessione diretta, ma anche su quintultimo e quartultimo posto, la cui distanza per giocarsi i play-out, lo ricordiamo, deve essere meno di 8 punti, altrimenti scatterebbe la retrocessione diretta senza appello. Sia Siracusa che Trapani però attraversano un buon momento, il pari di Picerno e la vittoria sul Potenza hanno dato fiducia alla squadra di Aronica, mentre il Siracusa nelle ultime 5 partite ha vinto 3 volte e pareggiato una, e da qui alla fine dovrà affrontare sia il Foggia fuori casa che il Trapani all'ultima giornata al De Simone. Noi ci fermiamo qui, grazie per averci seguito, l'appuntamento per altre notizie lo sapete alle 20, buon pomeriggio.